Riusciremo a pagare tutte le nostre tarredate. Atele, quando state? A casa giustiamo. E viene buonato. Te procuro a benzina e ti metto qualcosa da mangiare. Va bene? I pomodori e le pavie, ce li metto qua. Non ti amparoare con mostri che va bene all'esterno. Non ti pensare che è stato facile per me che te cresci su. Ho rinunciato a tutto che cosa che era buono che facevi. E che non mi facevi proprio nascere.